Come ogni anno la CL di Gardone Valtrompia organizza una serata conviviale dove vengono riuniti tutti gli associati. Il presidente Tiziano Cominassi, che è un amico, lo conosciamo bene, ed è lui che organizza ogni anno questo evento. Anche quest'anno ci ritroviamo con almeno un centinaio di cacciatori, questa volta possiamo dire arrabbiati. Ma direi molto arrabbiati, perché è stato l'anno peggiore. Io l'avevo definito il 2011 l'anno peggiore, invece il 2012 è stato ancora peggio, e quest'anno questi cacciatori sono stremati, nervosissimi, incerti. Ho addirittura l'impressione, qualcuno mi dice: io voglio smettere, ma noi non dobbiamo cedere davanti al nemico, cedere perché ci impongono di smettere a un diritto di libertà. Noi dobbiamo smettere quando decideremo di smettere, perché io non ho più le condizioni fisiche, perché sono stanco, perché è giunto il momento di cedere a qualcun altro più giovane l'attività. Però io invito tutti a non demoralizzarsi, a continuare la tradizione, la passione che ci hanno trasmesso i nostri padri, i nostri nonni, perché questa è libertà. Tiziano, vi ha fatto i complimenti anche il presidente regionale Carlo Bravo, che vediamo alle nostre spalle sta intervenendo proprio adesso. I complimenti come associazione, come sede di Gardone Valtrompia, perché è sempre molto attiva. Avete organizzato, partecipato a tutte le manifestazioni, compreso quella fatta proprio qui in Valtrompia, che da Sarezzo è andata a Villa Carcina. Siete stati presenti in Valpredina, a Bergamo, insomma un'associazione viva. Un'associazione viva, perché abbiamo oltre ai consiglieri tanti ragazzi volenterosi, gente che ci crede, gente che vuole difendere la propria libertà e la propria passione. Siamo andati anche a Montichiari, vorrei ricordarti, una serata che gente che lavora, che usciva alle 6, alle 7. Ormai sono tante le manifestazioni. Esatto, alle 7 eravamo a Montichiari, perché crediamo che questo animalismo falso debba essere combattuto con la verità. È la dimostrazione che il cacciatore è una persona pulita, alla fedina penale pulita, ciò che non hanno tanti parlamentari che vengono a contrastarci, a dire che i cacciatori distruggono, che i cacciatori sono degli assassini, quando invece assassini sono tante persone che stanno distruggendo il popolo italiano. Allora, per chiudere, bilancio positivo per quanto riguarda l'attività associativa della tua sezione? Senz'altro un bilancio positivo, perché purtroppo abbiamo perso per ragioni fisiche qualche associato, però ci stiamo mantenendo sui numeri degli altri anni. E vedo che ci sono tanti giovani. E ci sono appunto tanti giovani, perché anche quest'anno ne abbiamo creati parecchi e già qualcuno si è già iscritto ai nuovi corsi che cominceranno fra qualche mese. E comunque invito tutti i cacciatori anche delle altre associazioni venatorie a crederci, a collaborare con noi, perché tante volte col telefono oggi raggiungi tutti e dici: guarda che sta succedendo così, avvisa i tuoi, guarda che bisogna muoversi, perché è ora di smettere, di avere pazienza, di state lì calmi che si metteranno a posto le cose. Da quando è cominciato il sistema del state tranquilli non è mai andato a finire. I becchini della caccia devono dare dimissioni e togliersi dai piedi. Sono i vecchi presidenti delle associazioni venatorie che dicono che non hanno più il coraggio di dire la verità ai loro cacciatori. Noi lo diciamo sempre, io lo dico sempre ai miei, quando c'è notizia io la sera anche a mezzanotte, e mi dispiace perché qualcuno si spaventa, il messaggio: guarda che è successo questo, domani troviamoci perché dobbiamo decidere cose importanti. Perché una situazione qua, come si è detto, in 2 mesi fare un partito, organizzarsi in questo modo, presentarsi con 800.000 firme per il Senato, poi ripresentarsi per la Regione Lombardia su 5 province, sfido chiunque partito che possa fare questo. Ci siamo mancati di poco. Allora, non ci siamo in Regione Lombardia, va bene, anche se fossimo stati in Regione Lombardia ed era un'occasione ottimale, perché avremmo dato una batosta a qualcuno che non ci tengono in considerazione, ma guardate che la batosta, poi ve lo ripeteremo perché è molto importante, bisogna continuare, perché al Senato con quel simbolo, solo con quel simbolo bisogna andare a votare. Al Senato bisogna mettere la croce e nient'altro, su quel simbolo lì, perché poi conteremo. E guardate, per chi segue un po' la politica, sapete che stanno parlando della Regione Lombardia, ed è molto importante la Regione Lombardia, perché l'importanza della Regione Lombardia a livello di Senato, di governo, è una tra le più importanti.
Con Eugenio Casella andiamo a chiarire quella che è la partecipazione del CRS Civiltà Rurale e Sviluppo alle prossime elezioni politiche e invece anche quella che non è la partecipazione alle regionali in Lombardia. Intanto già un successo quello di essere presente e correre per il Senato. Assolutamente sì, in 2 mesi abbiamo fatto quelli che penso pochi abbiano potuto fare, in 2 mesi dal giorno in cui abbiamo fondato il nostro partito, che era esattamente il 13 di novembre, siamo riusciti a candidarci in Senato e questo penso non sia poco, anzi sia una cosa veramente epocale per quanto riguarda i cacciatori. Purtroppo per la regione Lombardia, a cui è inutile negarlo, tenevamo particolarmente, non siamo riusciti perché, come sapete, la legge impone che minimo bisogna essere presenti in 5 province lombarde. Noi avevamo puntato su 5 province, frutto anche di inesperienza, di cui una era la più ostica, la quale era proprio Mantova, sulla quale noi avevamo puntato. Un po' ostica anche per quanto riguarda proprio la mentalità degli abitanti della provincia di Mantova, e purtroppo lì abbiamo avuto dei problemi, anche per far autentificare le firme, perché soprattutto quello, perché è mancato chi autentificasse le firme che erano comunque state raccolte tutte. Sì, avremmo potuto, noi abbiamo una prefirma, quella che si chiama una prefirma, perché la firma va raccolta in presenza dell'ufficiale certificatore, e però come tanti altri partiti avevano delle prefirme in pratica, però avremmo dovuto riraggiungere tutte queste persone con l'ufficiale certificatore. Cos'è successo? Che a Mantova purtroppo consiglieri comunali o consiglieri provinciali o assessori comunali o provinciali disponibili a darci una mano non ne abbiamo trovati. Noi mettere a disposizione dei notai, non abbiamo i fondi di mettere a disposizione dei notai, il tempo era pochissimo, insomma, concludendo, per un soffio non ce l'abbiamo fatta, resta indietro solo Mantova, mentre in tutte le altre province ricordo che Brescia abbiamo raccolto oltre 5.000 firme, a Bergamo oltre 3.000, a Cremona, che pensavamo ostica, ne abbiamo raccolte 900, e erano più che sufficienti 600, a Lodi ne abbiamo raccolte 700, che anche lì pensavamo una cosa difficilissima, ci siamo riusciti benissimo. Purtroppo quella che noi pensavamo una delle più facili, anche per quanto riguarda la posizione geografica che confina con noi, pensavamo più semplice, invece purtroppo è quella che ci ha... Possiamo dire che è mancato l'aiuto anche delle altre associazioni venatorie? Beh, su Mantova direi proprio di sì. Su Mantova, salvo l'associazione Cacciatori Lombardi, che ricordo che le 300 firme che abbiamo raccolto certificate è frutto di un gazebo fatto dai nostri cacciatori, cioè da un consigliere comunale di Mantova iscritto all'associazione Cacciatori Lombardi. Purtroppo questo non poteva in 3 giorni girare tutta la provincia di Mantova. Inutile nascondere, Casella, che c'è molta delusione da parte del mondo venatorio che vi ha sostenuto, che ha creduto nel CRS e che continua a credere nel CRS, cioè in questa proposta nuova politica. Adesso cosa succederà? Il CRS comunque continuerà e si attiverà per far fronte a qualsiasi altra iniziativa? Assolutamente sì, cioè, che ci sia delusione sono io il primo a essere stato deluso, su questo non ci piove, anche perché abbiamo messo un impegno che francamente se non chi l'ha vissuto non può sapere quello che ci abbiamo messo. Però adesso che bisogna lottare, signori, adesso la lotta al Senato è una grande lotta. Ricordo che la lotta al Senato, il panorama nazionale viene giocato in Regione Lombardia su un seggio. Su un seggio la Regione Lombardia può cambiare lo scenario nazionale, quindi l'importanza del voto dei cacciatori è questa, cioè noi dobbiamo raccogliere i voti, non vorrei mai che siano quei 30, 25, 2000 voti dei cacciatori che facciano la differenza. L'ago della bilancia che fanno pendere. Allora chi ci ha preso pesci in faccia dovrà veramente fare
dovrà veramente fare un po' d'esame di coscienza. Un'ultima cosa, Casella, sarete comunque presenti alle prossime elezioni che ci saranno a partire dal Comune di Brescia, l'anno prossimo le provinciali, se saranno ancora in vigore le province? Se saranno in vigore le province, sicuramente adesso ci siamo fatti una buona esperienza, perché qualche consigliere regionale ha detto che peccavamo di inesperienza. È vero, è verissimo, ma purtroppo l'esperienza ce la si fa commettendo degli errori, li abbiamo commesso, vedremo di non commetterne più, ma noi ricordo che il nostro scopo unico è quello di portare avanti la nostra passione, di non lasciarla morire, di portare avanti nelle tradizioni in cui crediamo e non nei posti, perché se volevamo un posto quelli del CRCA l'avrebbero avuto quando volevano, fino all'ultimo giorno l'abbiamo sempre rifiutato. Noi vogliamo solo ed esclusivamente la difesa delle nostre tradizioni. Un'altra cosa che vi contestano però è che dal simbolo è sparita la parola caccia. Perché avete avuto paura? Perché non ve la siete sentita di proporre un termine che poteva essere antipatico a molti? Assolutamente no. Ripeto che il cervo è il simbolo di Sant'Uberto, che è protettore dei cacciatori. Al di là di questo, il nostro progetto è ben più ambizioso. Il nostro progetto, il progetto del CRS, non si ferma solo sui cacciatori, il progetto del CRS va su tantissimi fronti, dagli allevatori agli artigiani, ai commercianti, a tantissime altre persone. Non volevamo fare un movimento monotematico settoriale, perché sarebbe stata la nostra morte, sarebbe stata la nostra rovina. Il nostro progetto è ben più ampio e voglio dire anche ambizioso, perché io sono sicuro che prima o dopo il buonsenso, perché è questo che sta mancando, perché quando oggi sentiamo, proprio oggi ho sentito che la Cassazione ha dichiarato che non è reato usare la droga in gruppo, e dopo mi dicono che abbattere un fringuello è un reato penale. Allora, signori, non c'è più il buonsenso, ma io sono convinto che il buonsenso prevarrà ancora in Italia.